Ho conosciuto Patti Pravo al Festival di Sanremo 1984. Io debuttavo da solista con una canzone che si chiamava Nuovo Swing, eravamo nella stessa casa discografica e lei cantava un pezzo molto particolare che si chiamava Per una bambola. Mi ricordo quando scese con una pettinatura incredibile e stranissima che poi diventò iconica. Si dice in giro che l'ho intervistata in una mia trasmissione che si chiamava Quello che le donne non dicono e fu naturalmente molto, molto carina, molto diva. Mi ricordo che la trasmissione implicava un'entrata attraverso la galleria del Duomo, c'era una macchina della polizia e lei tranquillamente girò lo specchietto della macchina per specchiarsi e i poliziotti che erano lì non ebbero l'ardire di dirle nulla. Lo so, c'è una parte di me che non ragiona se tu adesso prendi e vai via. Ho scritto una canzone per lei la cui frase centrale diventò anche il titolo del suo album Notti guai libertà e la canzone si chiamava Strada per un'altra città. Quindi anche lì ci siamo sentiti occasionalmente e lei ha sempre quest'aria come dire sei stato unto da me. Cosa sono non so, ma so chi non sarò mai. Notti guai libertà e la strada totalmente padrona del suo destino.